Questo è di fatto lo sport cinofilo più discusso del mondo, quindi resta qui perché ne sentirai un po' di ogni. Io farò fatica a restare imparziale perché se da una parte amo l'IGP, che è l'argomento e la tematica che tratteremo, dall'altra faccio una grandissima fatica a schematizzare uno sport che va bene, che va sempre bene, perché fare sport con il proprio cane va sempre bene, ma se fatto con coscienza. Allora, per qualcuno sono queste immagini che state vedendo sull'IGP sono la dimostrazione che si stanno addestrando cani pericolosi. Quante volte ci è capitato di passare davanti a un campo d'addestramento o immaginare o sentir dire cose diverse da quella che è la realtà. Per altri rappresentano il massimo livello di addestramento cinofilo, e va detta una cosa, che in termini mondiali è la verità, perché oggi l'IGP è la massima unità di misura per stabilire chi è il campione del mondo di addestramento, piaccia o meno, mentre ad esempio nello sport non si è ancora definito se l'uomo più in forma è il campione del mondo di triathlon o il crossfitter o il campione di Hyrox, in cinofilia si è stabilito che la stella polare dell'addestramento è l'IGP. Ora, la verità è che quasi nessuno oggi sa cosa sta guardando, me per primo, perché l'IGP non nasce come sport, nasce come una prova durissima, pensata per capire se un cane meritasse davvero di essere definito cane da lavoro, in un periodo storico nel quale la differenza faceva la parola, la frase cane da lavoro faceva tutta la differenza del mondo. Ed è proprio qui che nasce la domanda: oggi l'IGP è ancora questo? Oppure è diventato semplicemente uno sport per dimostrare le proprie competenze e quelle del proprio cane? Per rispondere bisogna fare un passo indietro. Alla fine dell'Ottocento, soprattutto in Germania, molte razze venivano selezionate per svolgere lavori concreti: guardia, polizia, esercito, ricerca, protezione. Ma allevare un cane con un bel pedigree non bastava, posto che non basta neanche oggi, in linea del tutto teorica, ma all'epoca bisognava dimostrare che possedesse davvero le qualità per cui quella razza era stata creata, selezionata, pensata, immaginata e messa in campo. Ed è così che nasce lo Schutzhund. Quello che oggi si chiama IGP e prima si chiamava IPO, si chiamava Schutzhund, letteralmente cane di protezione. Non era una gara, era quanto di più vicino ad un esame. L'obiettivo era verificare l'equilibrio nervoso, la capacità di apprendimento, l'autocontrollo, il coraggio e l'istinto, la resistenza fisica e le qualità ed espressioni caratteriali. Se un cane non superava queste prove, teoricamente non avrebbe dovuto contribuire alla selezione della razza, senza mezze misure, senza girarci intorno. Con il passare degli anni il regolamento si evolve, lo Schutzhund diventa IPO, poi nel 2019 prende il nome di IGP, ma la filosofia resta la stessa, almeno sulla carta. 3 prove, perché l'IGP si divide in 3 discipline ed è proprio questo che lo rende unico. La prima è la pista, il tracking, la ricerca. Qui il cane deve seguire una traccia lasciata sul terreno dal tracciatore o dal conduttore. Non basta avere un buon naso, serve concentrazione assoluta, precisione, metodo, autocontrollo. Insomma, si deve essere un cane perfettamente addestrato alla ricerca. La seconda è l'obbedienza, condotta con e senza guinzaglio. Dico con perché oggi ogni parte della gara, anche quando non si è in gara, prima e dopo l'ingresso in campo, il giudice valuta tutto, qualunque atteggiamento. Quindi se ora dicessi conduzione, obbedienza senza guinzaglio, mentirei, perché il giudice oggi valuta tutto: riporti, salti, posizioni, invii. Oggi
Ogni esercizio deve essere eseguito con precisione tecnica, ma anche con entusiasmo. Ed è qui che cambia il mondo, perché l'uso e l'abuso di collari elettrici, collari a punti, strumenti fortemente coercitivi usati fino a qualche anno fa, oggi, pur continuando ad essere usati, e ce n'è prova provata in tutto il mondo, si deve essere bravi ad usarli in un determinato modo al fine di far sì che il cane non entri in campo manifestando una disapprovazione o un'infelicità nei confronti dell'esercizio che deve svolgere. Un cane che lavora spento perde punti. Un giudice lo vede, coda abbassata, coda tra le gambe, atteggiamento chiuso, via. Un cane che lavora fuori controllo perché è nervoso perde punti. Il difficile è trovare l'equilibrio tra la performance, che credetemi se vi dico le gare di IGP ad altissimo livello sono la ciliegina sulla torta della cinofilia se fatte bene. Poi arriva la parte che tutti conoscono, la difesa, ed è anche quella che genera più polemiche. Il cane cerca il figurante, lo individua, lo controlla, interviene solo quando previsto dal regolamento. Morde esclusivamente il manicotto e qui si apre una polemica divisiva, perché molti pensano che l'IGP addestri il cane ad andare contro l'uomo, quando l'addestramento sull'uomo è vietato per legge. Le cose non stanno così. E altri, quelli che vorrebbero il cane che va sull'uomo, dicono ma il cane addestrato in IGP non andrebbe mai sull'uomo perché andrebbe a ricercare la manica. Ma questo è un tema che apriremo in un altro video. Ora apro solamente quelle che sono le contestazioni e cerco di smussare gli angoli di uno sport estremamente contestato che, credetemi se vi dico, sul quale dovrò fare almeno altri 10 video, perché il cane deve sì mordere, ma deve lasciare immediatamente la presa quando riceve il comando. Non è tanto il prendi quanto il lascia, ed è proprio questo il punto che molti ignorano. Nel regolamento moderno il morso conta, ma quello che pochi sanno, che ancora di più conta il controllo. Un cane fuori controllo non è un buon cane da IGP, è semplicemente un cane che sbaglia. Perché è così controverso? State insegnando ai cani ad aggredire. Questa è un po', no, diciamo la nenia. Ogni volta che qualcuno vede un cane mordere un figurante, succede sempre la stessa cosa. E state insegnando ai cani a mordere è la frase più gettonata, è la frase da bar, è probabilmente la frase più ripetuta. Porti il cane in addestramento, trovi nonna, hai portato il cane, insegna a mordere, questa è la frase. In realtà accade l'opposto, l'IGP insegna al cane a intervenire, vero, ma soprattutto insegna al cane quando smettere. Il cane non lavora contro una persona, lavora all'interno di uno schema estremamente preciso dove ogni comportamento è fortemente controllato, ogni esercizio è regolamentato, ogni errore viene penalizzato. Questo significa che tutti i cani dovrebbero fare IGP? Bella domanda. Assolutamente no. Servono genetica, predisposizione, equilibrio, salute, motivazione. Ed è proprio per questi motivi che soltanto una piccola percentuale riesce ad arrivare ai livelli più alti della performance più difficile al mondo, i campionati del mondo di addestramento. Ed eccoci allora a tornare alla domanda iniziale. Oggi l'IGP è ancora una prova di selezione? La risposta è dipende. Dipende perché è cambiato il mondo, è cambiato il modo di selezionare i cani, sono cambiati gli sport. Oggi il Mondio Ring è altamente testualizzante, si può dire, è un test molto impegnativo. Lo stesso Agility è un test molto impegnativo. Per molti allevatori però l'IGP continua ad essere uno strumento fondamentale, come a dire
quelli sono i riferimenti per proporre determinati cani. Io mi fido di quelli e va bene. Un cane che affronta un percorso IGP dimostra qualità che difficilmente emergerebbero vivendo soltanto sul divano, e questa è la più grande contestazione che io faccio, il motivo per il quale ho voluto, preteso e fatto questa rubrica. Quando mi dicono questo sport è sbagliato, intanto quest'altro è giusto, questo è sbagliato, questo è meglio, no. L'unico sport sbagliato per il cane è quello che non fa, ma allo stesso tempo è innegabile che oggi lo stesso IGP non è più solamente un test, ma è anche uno sport. Ci sono classifiche, campionati, strategie, preparazioni atletiche, campionati di razza. C'è il campionato del pastore tedesco, del boxer, dello schnauzer, del doberman. Tecniche di allenamento sempre più sofisticate, dalla preda alle palline magnetiche, ai collari a impulso elettrico che non sono più come quelli di una volta ma che molti contestano. Insomma, c'è un mondo. Oggi l'IGP vive una doppia natura. È ancora un test, ma è diventato anche una disciplina sportiva ad altissimo livello. E queste due anime possono convivere a patto non dimenticare perché tutto questo è nato. Tutto questo è nato affinché determinati cani fossero nati, cresciuti, allevati e addestrati per essere altamente performanti, non per essere poi riprodotti e basta. Detto ciò, la prossima volta che vedrete un cane mordere un figurante o che porterete al campo, non fermiamoci al morso, che forse è la parte più spettacolare, però guardiamo tutto quello che succede e soprattutto quello che succede dopo, perché il vero valore dell'IGP non è la forza, è il controllo, ed è proprio lì che si misura la qualità di un grande cane da lavoro. Per molti che seguono il mio canale da poco sanno che io sono in polemica con l'IGP e quindi spero di aver fatto al meglio questo video senza aprire discussioni che forse apriremo dopo, ma forse sapete che c'è, non ce n'è neanche bisogno, perché oggi ho sviluppato una maturità diversa secondo la quale la mia unica unità di misura è il discreto senso della misura e la legalità che ogni proprietario deve avere nei confronti del proprio miglior amico a quattro zampe. Non sta a me giudicare una serie di cose, sta a me smentire chi dice delle cose che magari non sono in ordine con ciò che accade, ma lo sport peggiore che si può fare con il proprio cane è quello di lasciarlo sul divano.